Grazie Rosario, grazie. Ma figurati, un piacere, mia, guarda. Che piacere. Si forte, frate, si forte. Grazie, si forte, grazie, capo, è forte, è inutile. Ma lo so, io l'ho riconosciuto. Offriteci qualcosa a Rosario. Piacere, Un poco, vai, capo. Contento. Offriamo qualcosa a Rosario, forza. Forte, cose spontanee. Cosa ti prendi, Rosario? Una Red Bull. Red Bull, Sì, mette le ali, vai. Assolutamente. Vai, 2 Red Bull, vai. Anche a lei? Anche a me. Vai, tanto paga lo Stato. Sai che io ho un ricordo di suo papà. Io mi ricordo Franco Miraggio. È stato molto bravo anche lui. Lui è stato quello che comunque mi ha spinto Immagino. in questa avventura che poi ho cominciato seriamente, diciamo, qualche anno fa. Però con lui sono sempre andato nelle feste, nelle piazze dove chiamavano Dove si lui. esibiva, certo. E stiamo parlando lui... che sono gli anni 70, 80, che? No, 90. Ah, gli anni 90. Gli anni 90. E niente, io ero veramente contento di andare insieme a lui, perché comunque io dico sempre che per cantare la prima cosa ci vuole la passione, altrimenti non puoi andare avanti. Non basta la fama e... Ma la passione serve proprio per far bene le cose. Assolutamente, in tutto. Ma forse nel canto e nella musica ce ne vuole un pizzico in più. Ma lei poi sta imperversando per le strade di Napoli con un manifesto gigantesco, l'ho visto l'altro giorno quando stavo per partire. Vabbè, quelli sono Cos'è che- sponsor che io faccio ogni 3-4 mesi, quando ci sono ovviamente le richieste. Addirittura ogni 3-4 mesi, quindi ce ne Sì, sono sì, tanti. ce ne sono altre di richieste. Complimenti. E quindi se troviamo l'accordo poi si fanno questi Queste manifesti, operazioni, queste operazioni che comunque sono ottime come visibilità, visibilità, assolutamente, io direi. Però adesso è diretto, dove sta andando? Adesso a Torino. Ah, a Torino. A Torino, perché io ho un concerto il 30 di novembre, però andiamo un po' a vedere la situazione, un po' di promozione, un po' di radio, Caputo, sta sentendo, sta sentendo. Com'è? televisioni. Il 30 novembre se lo Capo, trova là, Rosario me Caputo. la ribiglietta. lo trova Rosario, là, purtroppo se lo Rosario, trova là. due biglietti. Ma pure tre, pure tre. Io tengo un cuore rosso, è napoletano, non è Ma come stai voi. sen- Ah, lo conosco, Capo, non è lo come conosco. voi. Ma stai sentendo? Di Perché- Milano, di Milano. Mamma mia. Ma una canzone, capo, una canzone. È un attimo, hanno 4 chiacchiere. e poi, Caputo, Sono speruto di A sentire. fuori binario ce l'abbiamo, per una volta sta viaggiando Sì. con noi. E poi Caputo già è un nome conosciuto nella musica. sì, per la farina, per la farina. Non credo sia il figlio di Mauro comunque. No. Ho qualche Povero dubbio. Mauro, povero Mauro. Assolutamente. Sono il figlio di Gigino, vero? Gigino Caputo, non lo so. Ah, sì. Panettiere Sì. Gigino Ma- Caputo. Lo sai? Addio, papà. Certo. Sì. È famosissimo. Facetti sfilatina. Bella, sì. Voi? Ma che cosa? Conoscete? Ma vale a fare dall'altra parte di sfilati? sì. E adesso però un regalo ce lo deve fare. Anche perché io di solito non lo sto facendo, perché devo comunque rispettare un certo rigore, però essendo solo le 2 di notte addirittura, E infatti. non ci sente nessuno. Me lo fa sto regalo. Va Me la bene, ci canta mettiamo una canzone magari in un posto dove non ci vuole, sentono tanto. troppe No, tanto persone. stanno dormendo tutti nei Perfetto. vagoni, tranquillo. Mi canta una sola canzone, almeno una Allora sola facciamo una canzone. cosa, perché comunque è notte e allora stanno dormendo, facciamo una cosa un po' più calma, più tranquilla. softa, più softa. Quindi io direi di cantare un brano che si intitola Sarà che io. Me l'ascolto molto volentieri. Va bene. Lei che ormai non conta più, ma mi fa sempre male. Tu che mi piacevi tanto, perché non vai più bene? Che confusione in questa vita mia. Sarà che io non so più amare, o c'è qualcosa dentro me che non mi lascia vivere. Sarà una storia vecchia che mi è rimasta in pietà e mi dispiace, non mi fa più innamorare. Sarà la sua maledizione come fa
Lei non era come te, sapeva solo odiare. Tu sei tale quale a me, ma non ti posso amare. Lasciami andare. Sarà che io non so più amare, o c'è qualcosa dentro me che non mi lascia vivere. Sarà una storia vecchia che mi è rimasta in vita, e mo per dispietto non mi fa più innamorare. Sarà la sua maledizione che mi fa piccicare con me e mi allontana pure te. Dove te n'ha d'amore che ti va bene vera, una che in tuo cuore tiene solamente a te. Cancello tempo, tu insieme a me puoi solo perdere. Dove te n'ha d'amore che ti va bene vera, una che in tuo cuore tiene solamente a te. Lei non era come te, non mi sapeva amare.